oh col casco che ignoranza sublime libidine so già su chi puntare io vince livello 16 eccolo e passa in vantaggio con la sua auto bianchi no cos'è e tu prendi sempre c'è poi sei odioso ha preso anch'io dai dai graziella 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 vai graziella grazielle grazielle che volano ecco quindi ci sono due giri non vincerò io si deve saltarla pianissimo andare a sinistra vai passa in vantaggio con la mitica graziella io come dice di nick pizza due giri non la vinco è proprio un dato di fatto ci vediamo ma porca boia dai vai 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 maroschi per la rampa di ritorno per la rampa di ritorno devi stare sulla destra eh ma sì è quella sì esatto sì ha fatto un po' col culo questa cosa se vincerò sta gara la dedicherò a lottoday sempre se siamo anche qui prendi il checkpoint devi riavviare perché sei sotto ma vai a cagare va graziele del cavolo sapevo che con le bici cinesi non si va lontano ho messo tutta giù la catena sì è fatta proprio col culo sta gara qua no non è difficile per quello come scusi dai ragazzi che ce la facciamo dai che ce la facciamo sì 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 ce la facciamo dai voglio cuore vai vicina il chupa come scusi aspettiamolo aspettiamolo prima di vincere anche tutto sommato non era bella come gara sono un triatleta pagamento tutti e due dopati Galacticos si chiamava così no sta gara Real Madrid ma perché vai avanti love perché vai avanti barone di merda che cazzolini sì non ho ancora inserito la chiave ma lui è già lì che pedala è vero che vedo il lucchetto eh no vai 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 graziella ehi dino ancora checkpoint oh che bello bello nooo tutti giù per terra che bel panorama che bel panorama che c'è ragazzi faccio wow no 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 cos'è la cupola qua c'è il papa il cupolone il cupolone pupi è una sfida è una sfida tra me è questa sì sì mi salterà ancora la catena qua nooo ma vai a fare in brodo eh meno meno Giulietta nooo ci ero riuscito sì salta prima salta prima bravissimo e adesso qua dov'è in contrario a destra eh guarda guarda devo ancora arrivare io guarda wow dove cazzo siamo qua devi saltare prendi la ricorsa sì r1 vai pedalino d'oro dai sei odioso con la tua bici spero che cadrai e picchierei il muso per terra ma perché mi ha fatto due giri porca voi anche te mi si sta scaricando la batteria della bici elettrica questa si chiama bella gara questa comunque sì questa è nettamente migliore proprio che smanettoni che siete vi state vai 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 nooo stranamente sono primo stranamente ma vai fambrodo No Eh vai a fare un brodo Ma porca burina Bel panorama Ci facciamo una foto insieme tutti Facciamo mano nella mano No devi recuperare me, devi recuperare Devi recuperare Love2day Devi recuperare Love2day Eccoli i due ambrogi Che smalettoni Si sente diverso Auto che si depositano sopra le altre da sole Però va bene così dai Signore e signori Vado a vincerla Questa è bella